ok questo mio primo premier mai fatto premier ma visto che tutti fanno festa io voglio ringraziare a questa età a 69 anni Istat perché Istat dice che me rispetto al canzone che vado a fare di Pierangelo Bertoli fratta nel 1976 è persona che è morta a 59 anni purtroppo non va bene per lui ma Istat io ringrazio Istat perché 69 anni mi dà ancora possibilità di speranza di vita di 20 anni e voglio dire una cosa importante che chi manda maledizione di notine lì augurando anche morte non fa altro che togliere suoi anni e rimattarli da me perciò grazie chi maledice Dino benedice Dino e maledice se stesso tutto ciò che voi buttate di qua vi rimbalcia moltiplicato per 27 volte perciò grazie ora io per questa mia premiere ah voglio anche dire ultima cosa prima di cantare che questa canzone non è modificata da testo io spero di ricordare spero anche che chitarra sia accordata perché forse non accordata proviamo un solo come solstizio d'estate la canzone come dicevo è di Pierangelo Bertoli come tanti altri cantanti che sono cantanti che sono morti prima dell'età della speranza di 85 anni natale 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 Non si porta che è stato cantino, si baciano i belli e i brutti, si mandano gli auguri agli amici, scopriamo che c'è il famiglio, e poi si è di più dall'estato, e c'è tra i miei occhi in conclusione, e l'altro si dice, voi sono deciso, aveva diviso il mondo in due parti, Quelli che hanno un'altra puntina, e i soldi che hanno diventato il Natale, il Natale, il Natale, il rosso è il risetto, l'albero e i bambini, le sue velo e le tante altre cose di qui, I libri di tirati a marata, ma ecce una cosa che ho messo, e le fabbriche guadano il piano, i soldi che hanno diventato il giorno, e l'altro si dice, voi sono deciso, aveva diviso il mondo in due parti, I libri di tirati a marata, i soldi che hanno diventato il Natale, il Natale, i soldi che hanno diventato il Natale, i soldi che hanno diventato il Natale, la vita, ma oggi baciamo il figlio, quello che passa notte a tutto, l'acchio, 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 l'ac Abbiamo fatto una canzone per te!